Oh, facciamo un po' di tifo! Oh, facciamo un po' di tifo! Bravo, Francesca! Bravo, Francesca! Oh, facciamo un po' di tifo! Bravo, Francesca! Oh, facciamo un po' di tifo! Oh, facciamo un po' di tifo! Oh, facciamo un po' di tifo! Valgono tutti i muri, eh, con questo vano qua! Oh, facciamo un po' di tifo! Grazie!